scappare mediamente dalla bocca di un veneziano nel corso di una giornata. Tantissime, più del doppio che nel resto d'Italia, secondo Preply, una piattaforma di apprendimento delle lingue che in uno studio sul tema le avrebbe anche contate. A Venezia ci sono 19 imprecazioni al giorno per abitante. Un primato nazionale che Matteo Secchi, presidente della storica piattaforma Venezia.com e profondo conoscitore di venezianità, prende con filosofia. Secondo me a Venezia i motivi ci sono tutti affinché ogni veneziano di media dica 19 parolacce, imprecazioni al giorno. Quindi da un certo punto di vista non mi stupisco assolutamente. Stamattina volevamo farlo come pesce d'aprile, informando la popolazione che c'era un'ordinanza comunale per cui chi diceva le parolacce veniva multato dai vigili, però ormai ce l'avete bruciata. Tra le 20 città prese a campione nello studio, Padova si piazza al secondo posto dietro a Venezia, assieme a Brescia, con 17 imprecazioni al giorno. Verona invece è penultima con 6, prima di Taranto e assieme a Napoli, Catania, Bologna, Bari e Parma. Ma perché a Venezia si dovrebbe imprecare più che in una grande città? Credo comunque che il numero sia falsato, perché nelle altre città credo che dicano molto più parolacce di noi, perché quando sono imbottigliati nel traffico ne dicono tante, solo che non vengono rilevate. Noi qui a Venezia siamo sempre a piedi, siamo di persona e quindi è più facile rilevare il nostro numero di parolacce. Secondo me, per esempio a Milano ne dicono no 19, ma ne dicono 35, è solo che le dicono nel loro privato, nella loro automobile. Secondo me è una teoria, naturalmente.